Vicepresidente Anzil, Villa Manin diventa a tutti gli effetti la capitale mondiale dell'arte. Sì, ed è proprio la visione di Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia che ha deciso di puntare sulla cultura come straordinario strumento per contribuire a creare dei luoghi dove sia più bello vivere. La mostra a confini da Gauguin a Oper, canto con variazioni, verrà inaugurata l'11 ottobre prossimo e visitabile fino al 12 aprile 2026 nell'area dell'Esedra di Levante a Villa Manin di Passariano. Esplora, attraverso oltre 120 opere, tra dipinti e lavori su carta, provenienti da importanti musei europei, statunitensi e collezioni private, il concetto di confine come spazio fisico, interiore, simbolico e spirituale, in pittura tra l'Ottocento e il Novecento. Il percorso espositivo si apre con una sala introduttiva di forte impatto emotivo con 7 opere chiave. Protagonista iniziale è la grande tela di Anselm Kiefer, simbolo di un confine cosmico tra cielo e terra. Di fronte a una tela estrema intima di Mark Rothko che rappresenta il confine interiore. Al centro l'autoritratto di Vincent van Gogh suggella la riflessione sull'identità e sull'io. Seguono celebri paesaggi di Courbet, Monet e Nolde, dove il confine naturale prende forma tra mare, cielo e giardini. Infine un'opera di Edward Hopper introduce il tema delle figure solitarie che si confrontano con lo spazio e l'altrove. Il percorso si articola in 3 macro aree tematiche. Beh sì, sarà qualcosa di assolutamente straordinario, 130 opere in arrivo da oltre 40 musei di tutto il mondo, secondo questo disegno che appunto ho costruito legato alla parola confine, che è diventato poi al plurale confini, e quindi uno sviluppo partendo dal romanticismo, stiamo parlando quindi dell'inizio dell'Ottocento, fino veramente alle ultime cose dei decenni finali del Novecento. Non si tratta però di una mostra che seguirà un concetto di carattere cronologico, ma attraverso delle sezioni ovviamente di natura tematica, all'interno delle quali ci saranno dei continui cambi di passo, anche vedendo a costante delle cose magari ottocentesche a cose novecentesche.